Ripuppami il bidet, questa sera infida detomare, vive un cincillà agrupato come Enzo Cannavale. E non c'è gesso senza fiore, né amarezza nel liquore, capita ad Andrè di sbraitare con la garra a muone, perché il maragia torna flacido e tenero sul guanciale. E non c'è occhiello senza fiore, nessun malanno dal dottore, e vola a vedere insieme a Ogero. Salagrotti sarà, di maguità come Natale strada, che la ferirà, mentre Belgo mangia l'insalata. E sono abbiente vostro onore, se per incanto sboccia un fiore, che trilloccone, baglioccone. Ripuppami anche te, cincincima, la fava lentamente si consuma. Arrivederci. Il vostro Enrico Mentina, anche questa sera, ha compiuto il suo dovere. Non dimenticate di seguirci nel nostro appassionante viaggio all'interno della Terra, con una temperatura media di 784 maniscalti ondureni che distingano il vino. E devo dire che questa esperienza mediatica è appassionante e influirà negativamente sulle nostre membra. Ma ricordatevi, tutto, scusate nel mal di gola, ma sono state le ande per una battaglia molto decisiva. Buonasera, mi amiamo e vi sbraio. A direi che ci siamo. A direi che ci siamo.